La luce rimbalza tra l'umidità vaporosa di nubi sfilacciate e i pascoli brillanti di queste vallate dell'Oberland, portandosi in braccio colori che ricordano l'Irlanda. Eiger. Le palpebre si stringono per alleggerire il bagliore violento di quella cima sopra le nuvole. L'insensato ardore di uomini a caccia di glorie inconcepibili ha intrecciato trame di leggende con attimi di gratuita sofferenza, dando vita alla mitica storia dell'orco che, insensibile e ignaro, davanti e in alto si espande nel cielo. E noi, che di fiabe ne conosciamo tante, cavalcheremo la sua cresta di nord-est, fino a calpestare con leggerezza la sua cima affilata. Nebbia bianca, compatta e leggera, s'appiccica alla parete, teatro di tragici racconti dove eroismi inutili e perverse cattiverie si sono susseguiti per alcuni decenni dello scorso secolo.
L'orco è inconsapevole. Orco è il suono senza volto che corre nei nostri pensieri, sganciando ansie e staccando paure che rotolano tra i ricordi di letterature drammatiche, trascinando nomi di piccoli fuochi impavidi che lì si sono spenti. Chi avrà raccolto le loro emozioni? Forse la nebbia che ora tampona tutte le ghiaie della Grande Nord. Oppure i corvi che saltellano sullo spartiacque slanciato di questa lunga cresta. O il vento che sibila tenue tra le rughe decrepite di questo martoriato calcare. Sul percorso si alternano salti verticali che superiamo aggrappati a scure scaglie sfuggenti, aiutandoci con bianche e ruvide gomene che le guide locali hanno fissato a grossi arpioni di metallo. Tra una balsa e l'altra, strette cornici, sospese su di un vuoto impressionante, separano i verdi prati di Grindelwald dal glaciale bacino dell'Altesh con le candide nevi spolverati da rose e sabbie di deserti africani. Il ritmo accelerato del respiro non può nascondere il piacere di questo gioco, dove forza ed equilibrio si alleano per sconfiggere i demoni della paura e della fatica.
solo lo loco. Yet, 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 tu lo. Yo, wash tfin. Yo, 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 ich so. Chari, chari, chari nem sto. Yo, yo, tu lo. Harimu, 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 nirilo. A te are, tu e o mi fe. Are ai are, tu are. Are ai are, tu o mi fe. Are ima. La discesa verso sud che conduce all'osservatorio dell'Ojofraujoch è una lunga corsa contro il tempo per non lasciarci sfuggire l'ultimo trenino della serata. Hare ayare, dua mi fi. Hare ima ne me. Hari hari mishto yo yo chiso hari hari mishto. A volte i rallentamenti dovuti alle brevi attese per ricompattare il gruppo, accordate pasticcione che si aggrovigliano nella loro stessa corda, e ai diversi modi per interpretare manovre di calata, generano momenti di nervosismo che si dileguano rapidamente come gli sbuffi di nuvole che macchiano questo cielo cobalto. Thank you.
Infine, l'ultima neve fradicia resta alle spalle mentre imbocchiamo il lungo tunnel scavato nella roccia che ci consegna alla ormai sospirata stazione. Restano nell'aria tracce di sensazioni incompiute mentre buttiamo noi e i nostri zaini sul vagone di testa dell'ultimo treno. Ma chi avrà raccolto le nostre emozioni? Forse le rocce punzecchiate dai nostri ramponi? Oppure l'aereo vuoto che ci circondava? Forse la dura neve perforata dalle nostre piccozze? Oppure quella bagnata, compressa e schizzata dai nostri ultimi passi? O, come dice Roy Betty, tutti quei momenti andranno perduti nel tempo come lacrime nella pioggia. I know, whoa, whoa, whoa.